Il troncamento. Vediamo insieme le principali regole. Il troncamento è la caduta della vocale o della sillaba finale di una parola davanti ad un'altra che comincia per consonante o vocale. Normalmente non è indicato con l'apostrofo. Signore, signor. E adesso vediamo quando il troncamento è obbligatorio. Il troncamento è obbligatorio con uno e i suoi composti, nessuno, alcuno, davanti a vocale consonante. Un cavallo. Nessun libro. Alcun albero. Il troncamento è obbligatorio con buono davanti a vocale e consonante. Un buon amico, un buon libro. È obbligatorio anche con santo davanti a nome proprio che comincia con consonante, San Matteo. Il troncamento è obbligatorio con le parole bello e quello solo davanti a consonanti. Non bello cane, ma bel cane. Non quello libro, ma quel libro. Il troncamento è obbligatorio con frate davanti a un nome che comincia con consonante. Non frate Giulio, ma fra Giulio. Ed è obbligatorio anche con suora davanti a un nome proprio. Suor Maria. Il troncamento è obbligatorio con signore, dottore, professore, ingegnere, cavaliere davanti a un nome proprio. Signor Rossi, dottor Bianchi, professor Marconi, ingegner Martini, cavalier Brancati. Infine, il troncamento è obbligatorio nelle seguenti espressioni: ben detto, mal di mare, il fiorfiore, che vuol dire il meglio, la parte migliore, fin lì. E adesso vediamo insieme quando il troncamento è vietato. Il troncamento è vietato con le parole plurali. Buoni amici, buoni libri. È vietato davanti a parole che cominciano per S impura, cioè S più consonante, X, Z, P, S, G, N. Bello stadio, quello gnomo, uno xilofono, uno zircone. Alcune parole troncate vogliono l'apostrofo. Po, poco, un po' di pane. Beh, bene, beh, che succede? Mo, modo, a mo di esempio. Ca, casa, ca, Foscari. Ci sono anche alcuni imperativi tronchi che vogliono l'apostrofo. Da, dai, da una mano. Va, vai, va a casa subito. Di, dici, di quello che pensi. Fa, fai, fa attenzione. Sta, stai, sta calmo. E per concludere, ricordo ancora che dopo qual e tal non bisogna mai mettere l'apostrofo perché si tratta di troncamento e non di elisione. Created using Powtoon.